Siamo agli inizi della manifestazioni della 40ª regata dei Passonis, un'edizione particolare perché per il primo anno non si svolge in assenza del suo protagonista principale, René Onredda, che fu l'inventore di queste regate per salvaguardare questo grande patrimonio della cultura lagunare oristanese. Lo ricordiamo quindi in questi giorni e anche per questo motivo abbiamo voluto fare una giornata speciale, anzi una settimana speciale dedicata alla biodiversità lagunare, dove le tradizioni antiche, le visite guidate ambientali, gli sport praticabili in laguna, la gastronomia tipica dei piatti locali lagunari, il coinvolgimento dei bambini, delle associazioni, insomma una settimana veramente ricca di elementi che aiutano chi non conoscesse la cultura lagunare a immergersi a tutto tondo e di scoprirne tutte le sue bellezze e tutte le sue attrazioni.